Se mi nasce un figlio a Natale, giuro, lo chiamo Pasquale. Se a Pasqua mi nasce bambina, si chiamerà Natalina. Se non mi nasce un figlio o una figlia per niente, me ne strafotto e mi diverto ugualmente. Meglio sapere di che morte morire, anziché sospettare o provare a intuire. Meglio capire se bisogna restare oppure partire, o piuttosto tacere. Voglio dire, meglio sapere di che morte morire, anziché sospettare o provare a intuire. Meglio capire se bisogna restare oppure partire, o piuttosto tacere. Colpo su colpo. Se tu brutti di brutto, io sono costretto a petare di petto. Scricchio la vetro rotto sul pavimento di cotto e portacenere caduto in pezzi frantumato. Piccole schegge di vetro digrignano denti come spilli fendenti, irritanti e son tanti. Carta vetrata abrasiva, striscia su pelle corrosiva. Si tendono i nervi con brividi incerti, delirio di vetro tagliente, invade la mente invadente. Irritatendini come stridono rondini, come gessi scolastici, frustate di elastici. Graffiano unghie rapaci, punte di chiodi impietosi. Il sangue si gela, quasi cristallo, informe corallo, punge cervello. Comporre è come partorire, ma dopo non si devono pagare scarpini a nessuno. Non sempre il medico, il fisico ti cura, non sempre il fotografo è nella camera oscura, ma sempre lenisce l'animo, il poeta con le sbadilate di cultura. Naturale il metano che scorre dentro la tubatura. Naturale la moglie del canguro, la cangura. Naturale il bambino che la fa dura, dura. Sovrannaturale il poeta con la sua sbadilata di cultura. La sbadilata del catrabatore che chiude un bucanino. La sbadilata del severo genitore sulla coppa del bambino. Sei un cretino. E la panacca che ha dato contro un camion mio cugino. Non c'entra niente, ma si è fatto male, poverino. Una sbadilata il poeta non la nega mai, ma può essere fonte di guai, ai, ai, ai. Sbadila sul fronte colui che ti ha segnato la vettura. Sbadila il ginocchio del nemico per veder se si frattura. Sbadila in bocca il fontaniere quando ti consegna la fattura. E contro la stitichezza non serve la spremuta d'arancia. Fai mettere lo stitico chinato e gli sleghi una bella sbadilata nella pancia. La sbadilata serve poco al poeta per riordinare la sua vita bislacca. Perché va bene la cultura, ma è meglio la badacca. Oh, ape carri, furgonato col telone e col cassone, sei sempre stato la mia passione. Mi ricordo il dieci maggio, quel pomeriggio, alla piaggio. Dalla felicità mi spuntarono le ali, mentre firmavo le cambiali. Trasportavo le galline, ma tu andavi così forte che alla fine di ogni viaggio tre o quattro erano morte. E passavo davanti al bar sgassando come un assassino che una volta mi schiantai contro la casa di un contadino. Mi ricordo quando partivo tutto tirato per portare il maiale al mercato. Facevo scatenare il tuo motore e tenevi cinquanta, anche due ore. A tutto gas, su per il salitone, che la gente diceva, mottevegne un colpa, boia, dun sborone. Poi un giorno, per il troppo uso, Ti sei fuso da quando ti hanno messo la quarta ruota. Non sei più tu, oa pecar, oa pecar, e poi più.